Un muro alto 3 metri circonda il nuovo quartiere di Borgo San Martino a Treviso, vigilato 24 ore su 24 da un sistema di videosorveglianza. Impossibile superare non visti i cancelli blindati per accedere alla moderna area residenziale, pensata per essere impenetrabile dall'esterno. È la nostra clientela, spiegano i costruttori, che ci chiede di fare così. Hanno chiesto anche in fase di trattativa: voglio un villaggio chiuso, voglio un villaggio sorvegliato, voglio un villaggio tutelato per anche privacy, per tutela dei miei bambini. La domanda di sicurezza è in costante aumento nel mercato e chi può permetterselo sempre più spesso sceglie di vivere blindato. Un modello già sperimentato oltreoceano che non manca di suscitare qualche perplessità. No, a me non piace tanto questa muraglia, veramente. A me proprio dal momento in cui l'ho vista proprio non mi è piaciuto. Il resto, il contesto sì, ma visto così proprio no. Non mi dà il senso di un po' di libertà, di aria. Più sicurezza sicuramente, ma non stiamo a arrivare a livelli così esagerati. Sembra di essere negli Stati Uniti. Sì, Trump. Fanno bene a preoccuparsi perché non è mai troppo la garanzia di avere le sue cose diciamo al sicuro. Secondo me sì, dovremmo abituarci a vivere un po' così. Perché siamo purtroppo sempre più accerchiati da personaggi strani, ma non parlo solo di extracomunitari, parlo anche di gente locale. Per essere al sicuro non basta alzare muri, osserva qualcun altro, perché il nemico potrebbe essere più vicino di quanto pensiamo. Anche tra abitanti in condomini c'è un odio, quello che abita sopra di quello sotto è il demonio qui sotto, e ne so qualcosa.